Prega per me, prega per me. Ecco la mia amica d'Arcangelo, andiamo a mia casa. O la mano di me, prega per me. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta per le donne e benedetto è frutto del tuo Dio, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Alcangelo San Michele, prega per noi.